Vorrei soltanto approfittare di questi minuti per spiegare, al netto delle valutazioni politiche che ho già fatto in discussione generale, perché l'articolo 6 e conseguentemente l'articolo 7 sono da respingere. Allora, noi sappiamo esattamente cos'è accaduto, l'ho detto più di una volta durante la correlazione, a seguito del decreto lavoro del 2023. È stato eliminato il reddito di cittadinanza ed è stato sostituito con due strumenti nuovi: l'assegno di inclusione, che deve essere erogato alle famiglie all'interno delle quali ci sono soggetti fragili, diciamo così, uso questa espressione per sintetizzare, e il supporto per la formazione e per il lavoro, che invece è uno strumento che non dovrebbe andare a incrociare il tema della fragilità e della disagio, ma dovrebbe essere uno strumento che accompagna al reinserimento lavorativo. Evito qualsiasi tipo di commento di natura politica rispetto all'efficacia o l'utilità di questi due strumenti, ma quello che mi preoccupa è l'atteggiamento con il quale noi siamo arrivati a presentare questo emendamento, questo articolo di legge. Lo dico perché, se dovrà essere oggetto di una discussione più articolata, eventualmente anche in una proposta di modifica della legge 3/2009, bisogna che ci mettiamo d'accordo su cosa si può fare e cosa non si può fare. È vero che con il decreto lavoro viene estesa all'articolo 6, viene concessa alle regioni la possibilità, quindi non l'obbligo, di delegare agli enti accreditati per i servizi al lavoro la fase della sottoscrizione del patto personalizzato. È altrettanto vero che l'estensione di questa possibilità per le regioni riguarda esclusivamente la sottoscrizione del patto di lavoro personalizzato, che è cosa diversa da quello che era previsto in questo articolo, di estendere anche agli enti accreditati la possibilità di effettuare la profilazione della persona e addirittura la certificazione dello stato di disoccupazione, che sono i riferimenti all'articolo 1 bis, alla lettera A bis presenti nella proposta di legge. Lo dico perché un conto è la sottoscrizione del patto di lavoro personalizzato, che si potrebbe effettuare tanto in un centro per l'impiego quanto presso un soggetto privato accreditato, perché io ho la persona davanti, so già quali sono le sue necessità e le sue possibilità, e il compito del soggetto, dell'interlocutore, è quello di orientarlo verso una soluzione piuttosto che un'altra. Ma la profilazione, in particolar modo nei casi dell'assegno di inclusione, che dovrebbe coinvolgere necessariamente i servizi sociali e che dunque non dovrebbe soltanto essere finalizzata al reinserimento lavorativo, ma al reinserimento sociale della persona, a mio giudizio sarebbe proprio sbagliato venisse dedicato ad enti privati accreditati, proprio per la funzione che i soggetti privati hanno di sussidiarietà e non di sostituzione alle funzioni del pubblico. In ogni caso, anche in questo, volendo proprio tirare per la giacchetta, qualora la Regione riprendesse la possibilità di delegare esclusivamente la sottoscrizione del patto personalizzato agli enti privati accreditati, vi ricordo che il decreto lavoro del maggio 23 prevede che questa deroga, cioè questo affidamento agli enti privati accreditati, valga soltanto per gli strumenti assegno di inclusione e supporto formazione lavoro, non per qualsiasi altra attività di inserimento lavorativo. E non è un dettaglio, perché se noi decidiamo di utilizzare una procedura straordinaria per due strumenti straordinari o comunque nuovi da implementare, può avere un senso e siamo disponibili a discutere. Se in generale si vuole cambiare l'impianto di organizzazione che riguarda la tutela del diritto al lavoro e della crucialità delle politiche attive per il lavoro, non sono d'accordo. Faccio peraltro notare, perché era scritto in relazione SIN e secondo me è grave che fosse scritto, il fatto che altre regioni lo facciano. Che abbiano fatto una legge che non è stata impugnata non significa che quella possibilità esista davvero. Che Lombardia e Umbria, due sole regioni, abbiano fatto questa scelta non è detto che sia la scelta migliore. Quindi ringrazio la Giunta per aver scelto di sopprimere l'articolo 6 e l'articolo 7, auspico che se ne generi una discussione utile.